La bicicletta! Avevo una macchina molto carina, andava a benzina, ma poi mi son scocciata, la benzina è aumentata. Cosa mi tocca fare? La macchina è da cambiare. Ho preso un'altra macchina ancora più carina, andava a gasolio, ma poi ci ho ripensato, anche il gasolio è aumentato. Cosa mi tocca fare? La macchina è da cambiare. Ho preso una macchina molto carina, andava a metano, si è rotto il bombolone andando a Milano. Cosa mi tocca fare? La macchina è da cambiare. Ho preso un'altra macchina ancora più carina, andava a GPL, si è rotto il manicotto andando a Marzabotto. Cosa mi tocca fare? La macchina è da cambiare. È meglio pedalare, vado in bicicletta, la moneta la tengo stretta, non serve più metano, benzina o GPL, non faccio più gasolio, si è riempito il portafoglio. È meglio pedalare, vado in bicicletta, la moneta la tengo stretta, non serve più metano, benzina o GPL, non faccio più gasolio, si è riempito il portafoglio. Avevo una macchina molto carina, andava a benzina, ma poi mi son scocciata, la benzina è aumentata. Cosa mi tocca fare? La macchina è da cambiare. Ho preso un'altra macchina ancora più carina, andava a gasolio, ma poi ci ho ripensato, anche il gasolio è aumentato. Cosa mi tocca fare? La macchina è da cambiare. È meglio pedalare, vado in bicicletta, la moneta la tengo stretta, non serve più metano, benzina o GPL, non faccio più gasolio, si è riempito il portafoglio. È meglio pedalare, vado in bicicletta, la moneta la tengo stretta, non serve più metano, benzina o GPL, non faccio più gasolio, si è riempito il portafoglio. La bicicletta! Avevo una macchina molto carina, andava a benzina, ma poi mi son scocciata, la benzina è aumentata. Cosa mi tocca fare? La macchina è da cambiare. Ho preso un'altra macchina ancora più carina, andava a gasolio, ma poi ci ho ripensato, anche il gasolio è aumentato. Cosa mi tocca fare? La macchina è da